Preparatevi alla vostra infinita battaglia E se ci tenete a sopravvivere Salute, amico Che ne dici di dispensare un po' di giustizia? Insieme annienteremo quegli idioti Il tempio si apre fra dieci secondi Cinque, quattro, tre, due, uno Che la vostra battaglia abbia inizio Tu, più potente, migliore Quattro, più potente, migliore Organismo Abatur, punte Grazie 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 per la visione! Grazie per la visione! Grazie a tutti! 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 Simbiote impiantato, tu più potente. Non ci spiegare, non ci spiegare, non ci spiegare. Trovate qualcos'altro per cui combattere. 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 Tornerai a risorgere Il vostro nemico ha distrutto una fortezza